Se ne va anche il tra poco pullo, andiamo 500 guys, 500, dai datemi sto cacao, datemi i Braim Diaz Please Subito animazione interessante anche sulla 500 Beh ragazzi, è una chicca, messa da Nicola, una chicca Genoveffo, buonasera, dai bene, sto meglio, sicuramente meglio Cacao qua, non lo so, però ho beccato Allora l'animazione che ho beccato è Trunks, Trunks E poi incredibilmente Goku invece l'ho trovato nella Fake Out Cioè proprio nella Fake Out random Bardock Ier, questo è buono per lo Zinkai ma mi sa che già ce l'ho a 14 E ritiamo di cacao bro, cacao meravigliao mamma mia Che meraviglia Ok 300 andata, ce l'ho già a 14, grazie a Dio Andiamo a 700, queste sono quelle di riscaldamento per i polletti ragazzi Come dico sempre Mi dai un cacao per favore che c'ho la song sotto bro C'ho la song sotto di cacao meravigliao, ti prego Fammi contento Calmi Potrebbero essere anche gli altri due stronzi lì Calmi Gli Scrodi oppure Amedeola Ok i nomi non me ne ricordo mai, incredibile Aspetta, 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 il richiamo di cacao ragazzi Bro, lo sa o non lo sa o non lo sa o, lo sa o non lo sa o, dammi il cacao veloce Lo sa o non lo sa o, dammelo Dammelo, lo sa o non lo sa o, cacao meravigliao, il cacao meravigliao, lo sa o non lo sa o bro Lo sappiamo allora, lo sa o non lo sappiamo tutti, let's go Il richiamo del cacao Il cacao meravigliao Ma Nicola che giocato hai fatto Che giocato hai fatto bro Ma che giocato hai fatto Il cacao meravigliao Hai fatto l'asciucato, hai fatto Che meraviglia Il cacao meravigliao bro E' bellissimo Ma guarda che sinergia con questa canzone Bravo cacao Ti voglio, ti voglio stellare, lo rivoglio ancora Ancora, estremo superiore, non ci fermiamo Non ci fermiamo, ne voglio un altro Non voglio solo cacao, voglio Non voglio Goku adesso Mi sono ingasato, dopo sta canzone Non voglio Goku, voglio solamente cacao Broly Crack Broly Crack Calmi Calmi Non dico niente io So solo che se ne trovo un altro Nel secondo giro al festival Sono 170.000 Barra 80.000 Cronoshaftate Però io sto calmo Bro, se cracca Se cracca Mi sa che Mi sa che è tipo uno di quelle LF zozze luride Però vediamo C'è la navicella, interessante Gotenks Ok E allora Cacao Legends Limited Mortacci Tu hai fatto pure special L'avevo visto per un secondo L'avevo visto Lurido Basta Alter Legends Limited Oddio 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 Ma che doppietta Ma che doppietta Meravigliosa Padre figlio Giallo LF Con il cacao Meraviglioso 3 LF Vai Dammi cacao Dammi cacao Dammi ancora cacao Ancora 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 Dammi un altro cacao Dammelo Sì Va bene Va bene E ho trovato Goku e cacao In due multi Non ha senso questa cosa È totalmente È un cheat Bro Trunks La chiama Dov'è Brahim Diaz Dammi Brahim Diaz Per favore Dammi Brahim Diaz Veloce Ti scongiuro Ti prego Calmi Ma come Legends Limited Ma come Ma cosa Ma cos'è Ma è MVP 17 Bro Ma è MVP Ma ne trovo uno In 5 secondi Ma è buggato E il cacao Meravigliavo Ma non ha senso Regà Ne sto trovando 5 No È finita È finita È finita È finita Ragazzi È finita Festival Stiamo a quota Aspettate Faccio due calcoli 3 LF Nuove in due giri 240.000 Che hanno chattato Al festival E vabbè All'Aki Dovrò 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 Fare la Goresciata Per campare Al festival Va bene Dai Ragazzi Goku 7 stelle In due giri Non ho mai Scugato così tanto Tranne per MVP 17 Che L'ho portato Da 2 No a 3 più 2 più Non ricordo Con i 3 giri Lui Ciao Enzi Ciao bro Buonasera Cioè è il secondo personaggio Più sculato del mio account Questo Appena va Comunque andiamo ragazzi Ripartiamo con i 500 Che prima qua Ci abbiamo trovato Cacao Il meravigliato Se non sbaglio E scusate Ma io dovrò sfruttare Questa host Finchè funziona E Se trovo Diaz Magari No Che cos'è Cos'è questa roba C'è anche Teor Omega Sì sì Ho visto la storia Ho visto Ho visto la storia Figo Figo Tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu-tu Vabbè Si schippa bro Si schippa questo Va bene Calmi Ah non Nella 700 Era cacao Non nella 500 Ragazzi Nella 700 Era Il cacao Il cacao Esagerato Vabbè Potrebbe essere Fake Out E poi Vi ricordo Che sono sempre Le prime due Ciao King, ciao bro Bentornato È uscito adesso? Ok Vabbè, il massimo lo possiamo reactare dopo Però dopo, dopo Io non sono di capo ma tu sei Tony F Fatez è veramente un boss Nel Disting Chank Sì, a pezzi stanno purtroppo Ah, la Roma? Sì, sì, ho visto Ho visto, ho visto, ho visto Meraviglia Tutututututut Bro, mi sa che è un'altra shaftatina questa Ma non mi posso lamentare in nessun caso Ok, sono le prime due, va bene Va bene shaftare qui per poi scullare nell'extremo superiore Oh ma Gabriele è comunque un bastardo Gabriele è beta e si avvera Ciò che è beta Ciò che scegli, incredibile Della Cacao Song, chi dezza Non lo so, bromassa Cacao, cioè, Nicola mi ha fatto mettere Cacao Meravigliau Mi ha fatto mettere lui, che l'ha riscattata E ho trovato tutto Quindi, copyright per Nicola Al massimo Cosa pensi che scrivevo capo? Che cosa? Aspetta Pam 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 No, prima Ah no, non avevo solamente detto la fase, bro No, il giro Questa è un'altra spark Io non so a chi cosa esce adesso Rosemasu Ho sentito un attimo fermato Però secondo me è un SP nuova Cioè uno dei minion E lo troviamo entro, fine giro Vediamo Uno me l'ha sempre dato Dai, oh, mi serve solo Bram Diaz È possibile che non riesca a trovarlo Manca solamente lui Sto giro vuoto Però vabbè ci sta Assolutamente Che sto giro Sia vuoto Ma non scherziamo Forse no Forse è completamente vuoto Non hai capito? Che cosa? Che sei tentato in un momento Trovasi di Perez Ah, prima sì Ma perché stavo leggendo La chat Bro Era partita la chat L'hanno fatta mettere a blazzo No, vabbè Bro, ma non è così È scriptata Ecco perché Bro Ecco perché Pazzesco Pazzesco Gio Genco Ragazzi mille per gli undici Che l'ho bentornato Mi sta rubando la fortuna Ecco perché Allora è la canzone Che è scriptata Non sono io con questo banner È la song, bro Se il PC rileva Che c'è me i song Di sottofondo Ti fa sculare In pratica Gio ragazzi per gli undici Comunque bentornato Cioè Giro vuotissimo C'è solo da free Bro Ti fidi? La stoppo La stoppo E sculiamo Due non possono coesistere Guarda Guarda che arriva Bardock Guarda Due non possono coesistere Guarda Bardock C'ho sperato Oh Genkidamma però Con un cielo buono Non mi dispiace Non mi dispiace Allora Calmi No No Dai Dov'è? Dov'è Diaz? No Assolutamente no Nemmeno lui Bro Un'altra almeno Dammi un'altra sparking Dammi un'altra sparking Dammi un'altra sparking Dammi un'altra sparking Bastardo Mi c'è fatto sperare Mi c'è fatto Va bene ragazzi Questo giro Ahimè Si chiude In malo modo Questo full shaft C'è neanche un personaggio nuovo Zero Bro Se vedo Un'animazione LF Impazzisco Perché vuol dire che Quasi sicuro è Goku Quel 5% Te la carri Porco Due che schifo Non ce l'ho avere tre pod No bro Voglio Odiaz Odiaz o Goku Odiaz o Goku Infatti Infatti ve lo sottorazzi Se vuoi No bro Ma basta Ma dove ti Ma Perché mi devi fare incazzare Perché mi devi fare incazzare Con la stessa animazione di prima Per quale motivo devi fare così Oddio aspetta Oddio aspetta Super Saiyan Blue Che me la Poteva essere Super Saiyan Blue Super Saiyan Blue Era leggermente più carina Come scelta No Non posso lamentarmi È vero Scusate Scusate È solo che quando vedo Cielo verde tre pod Back to back Mi viene Un po' da smadonnare One green E si ticket Non il massimo Non cielo verde Calmi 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 Eh non lo so Voleva essere chiunque bro Non lo so Sai legends limited Sappiamo chi è Non ci credo Regà Regà MVP 17 Uguale Ho sculato Uguale Uguale Ad MVP 17 Tre giri Due Più Goku Tre giri Due Più Non so che Non so che Non so che dirvi Io Allora vi chiedo scusa Perché loro che hanno Aspetta vi chiedo scusa Faccio cagare Faccio schifo Sono disgustoso Alzo le mani Ma mi sa che tutta La fortuna La probabile fortuna Ipotetica fortuna Del festival di Daima L'ho buttata In questo In questo banner 장o in questo La fortuna In questo Anzi Sacria